Perdonatemi, altezza, ma il vero premio che vi chiede un altro è più importante di un bacio. È il pane e la libertà per tutti i cittadini di Nottingham! E lo chiedo a nome del re Riccardo e di Robin Hood! Prendetela! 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 Aiuto! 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 Prendetela! Prendetela! Uccido la piccola peste! Lascia andare la ragazza, Giovanni! Ma Maria? Così? È tradimento? Guarda che non ci siamo sposati! Reggiti forte ragazzina! Ma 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 Robby! Ci rivediamo presto! Sì, presto! Ma all'inferno!